ma la piazza è piena. Paesana e frastiera, che parla, che cammina, che compri piazzariegli. Andando, le campane suonano una gran festa. Ding dong, ding dong, ding dong. È arrivato un momento in cui biglie, mentre per l'aria vuole le ceglie. Dal portone della chiesa, tra tante battemane, esce la Madonna. Guarda la piazza, le luci, gli anversani. Potente,
Padre e Figlio Spirito Santo, discenda su di voi e rimanga sempre con voi. Amen. A tutti quanti buona serata e buona fede. Arrivano e candenne pure le pratelane. Arrivano alla chiesa che le cannele in mano. Partivano tante soldi appese alla bandiera. Cinginicchievano e dicevano le preghiere. La prima testimonianza di un pellegrinaggio dei fedeli di Prato alla Peligna risale al 1917, come risulta dal conto amministrativo della festa di quell'anno, con una donazione di 200 lire da parte dei pratolani. Diverse invece sono le leggende relative all'origine del pellegrinaggio che comunque si riferiscono ai primi del Novecento. Una donna che pregava per la salvezza del coniuge partito per il fronte durante la Prima Guerra Mondiale e di cui non aveva avuto più notizie, ebbe in sogno la Madonna collocata in un bellissimo altare che le promise la grazia solo se avesse effettuato un pellegrinaggio ad Anversa. La donna si recò quindi a pregare all'altare della Madonna carica di speranza. Tornata a Pratola, seppe che il proprio marito era vivo e sarebbe tornato da lì a poco. Un'altra storia racconta di un gruppo di minatori di Pratola emigrati negli Stati Uniti d'America che avrebbero avuto la visione della Vergine all'ingresso della miniera dove lavoravano. Richiamati verso l'uscita da tale apparizione, sarebbero scampati al crollo della galleria, avendo quindi salva la vita. Da allora tutti gli anni pratolani vengono in pellegrinaggio ad Anversa.
perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Signore pietà, Signore pietà, Cristo. Prepara la rossa processione, l'azione cattolica, le congree, le vecchie, le guaglione. Luigine de Coulomb porta lo stennard, ma la Madonna nianza tutta va. E visita il paese, benedice, eppure le montagne ci inganda a remerà.